come no, testa rossa come il blood. Mi trovi in giro coi bro, vorrei quello che non ho, tipo guidare una Rolls Royce. I capelli fanno allora, i capelli sono bruttissimi, però ragazzi, perché sapete come state in bene, tutto bene, spero che la vita stia facendo per il meglio, ma soprattutto spero che il vostro KTM XC300 con la vostra FMF Shorty montata sia veramente il delirio su una rosa impennata, delirio casino. Finalmente dopo tanto tempo mi sono deciso a fare il video della FMF Shorty, me l'avete chiesto veramente in tanti in direct, volevate sentire come suona veramente, come suona all'esterno, perché voi lo sentite sempre nei motovlog e invece questa volta qui lo sentirete esterno con dei microfoni, con microfoni migliori. Va bene? Con microfoni migliori. Avete sentito il soundcheck sound dell'FMF Short sul KTM XC300. Ma finalmente parliamo di questa FMF Shorty. Tanto dove l'ho acquistato? Dove la potete trovare? La potete trovare su il sito Moto Racing Shop. Tu e la tua moto sempre al top. Come sto vedendo in questo momento qui ci sarà il sito dove potete cercare la vostra moto, e in questo sito qui ci potete trovare tantissimi accessori, oltre agli scarichi veramente tanti accessori a livello di ciclistica, qualsiasi cosa, plastiche, sugli enduro, sugli stradali, ci si trova veramente un miliardo di cose. Però devo dire che questo negozio barra sito, che il negozio si trova vicino a Forte dei Marmi, Pietrasanta, in Toscana comunque, all'interno il boss, l'hai visto tutti i classici siti, ok, ti è arrivato il pezzo. Lì diciamo che c'è il boss di quel sito, è uno youtuber a tutti gli effetti, cioè è uno youtuber. Quindi una volta che finito il sito andate qui in descrizione, ci sarà il sito dove vi rimanderà il video dove spiegano tutta la gamma degli scarichi, sia il silenziatore che la pancia, il polmone, come lo chiamate voi, di tutta la gamma FMF. Ma potete trovare molte altre cose come le ultime novità nel mondo motori, nuovi componenti, ci si può trovare i pezzi di ciclistica dove le spiegano, altri tipi di scarichi, quindi potete trovare altri marchi di scarichi. E tutto questo sul sito Moto Racing Shop, potete trovare il modello della vostra moto e ci saranno tutti gli accessori disponibili per la vostra moto. Quindi mi raccomando, una volta finito il video andate in descrizione, andate a iscrivere, che lì si farà anche un video insieme e uscirà nella pagina ufficiale di Moto Racing Shop, nel canale volevo dire. È veramente il delirio, vi innamorerete di quel canale lì. Quindi ragazzi, prima di sentire come suona, parliamo un po' del silenziatore. Io mi sono trovato veramente tanto bene. Perché dico questo? Secondo me è il silenziatore perfetto per il motard. Voi volete fare la trasformazione da enduro a motard, mettetevi già conto di un silenziatore. Per quale motivo? All'inizio ero un po' scettico, effettivamente pensavo che faceva un po' troppo casino, però aveva troppi alti e pochi bassi. Effettivamente i regimi della moto sono cambiati, ha aumentato un po' i regimi degli alti calandoli un po' su bassi. Effettivamente ho paura per il discorso impennate così che mi calava bassi, invece penso sia il mix perfetto per avere una moto per chi piace impennare, può impennare, c'ha i bassi, visto che il 300 deve avere bassi. Anche sugli alti ci vogliono gli alti sul motard, quando inizi a tirare non puoi avere sempre bassi. Quindi ragazzi, un upgrade migliore a livello di estetica e anche di motore. Quello è un grande upgrade e ve lo consiglio, l'FMF Shorty. Poi naturalmente sul sito Moto Racing Shop potete trovare tutta la gamma FMF, potete trovare anche altre marche di silenziatori e espansioni, quindi una scelta un po' vostra. Questo qui è un mio consiglio. Comunque, cioè, in confronto a quel coso che mette la KTM d'originale, quel, come posso dire, cioè quel coso grosso, gravoso, insopportabile, goffo, grossolano, rozzo, materiale ordinario, incolto, forte, robusto, muscoloso, grasso, corpulento, tarchiato, tozzo, obeso, tozzo, oh, quel ciottolo tozzo firmato KTM, che cioè il mio silenziatore andava a toccare fra un pochino la targa da quanto era lungo. In confronto c'è la Shorty lì bellina, di design, che garba a tutti, vero? È di design? ma scherzi? È di design! Pensiamo per il design. E invece parliamo di suono. Il suono, allora, a me mi piace veramente tanto. Un mio amico l'ha anche provato oggi la moto, perché voglio sentirla, che la sento sempre in moto, come anche voi la sentite sempre quando faccio un motovlog. Mi piace, è un rumore, cioè il rumore è abbastanza alto, però non quello che, no, tanto metallico, un suono abbastanza pieno. E è il suono che mi piace veramente tanto su il Due Tempi, molto meglio quello che secondo me è quello tutto metallico, tin tin
ti trapano le orecchie, questo qui non te le trapana. Quindi ragazzi vi lascio al video dove la sentite sfrecciare a tutto fuoco. Io sottolineo già una cosa, guarda per il casco youtuber che dice era una strada chiusa. Effettivamente una strada chiusa, ci arriverebbe chiunque, una strada che hanno chiuso, infatti ci sta nascendo il bosco. Ho scelto questa location qui perché almeno così potevo impennare, grattare targa, andare a quanta velocità mi piaceva, naturalmente limite del possibile senza farsi male, per testare, per farvi sentire il sound filmato FMF Motor Racing Shop. Però vi lascio, quindi vi lascio al video, solamente non vi scordate di Motor Racing Shop qui, che quindi come vi siete innamorati del mio canale vi innamorerete anche del loro canale. È veramente il delirio, quel canale lì fa veramente morire da ridere, e pensare che è un negozio di motor, non lo calcoleresti mai. Quindi ragazzi ci vediamo a un prossimo video, vi lascio al delirio, check sound ma non il vostro semplice cappino, ma il vostro KTM con il silenziatore FM. Oh oh. Ci sono like the people! Oh, mi sa che c'è qualcuno laggiù, stanno venendo qui. Non lo so. C'è uno laggiù, sta venendo qua. C'è uno, non so, stava dicendo a me, mi sono girato di orso e sono venuto qua. È sceso uno con la macchina nera, ma proprio di volata è sceso uno. Te fai tu video tranquillo, non penna, al massimo fai video click. Andiamo a... Sto fondendo il pistone per questo video, però mi rende felice sto video.